Buongiorno, ciao Ustrana, ciao Ustrana, ciao Ustrana, ciao Ustrana, noi invece siamo io che ne ho 19, mio fratello è 18 e mia sorella, si, ancora siete un amico, siamo ancora giovani, stavamo dicendo la vostra maldita, addio veloce, l'Australia, questa è l'America, questa è l'Australia, l'Australia è l'Australia, io sono rimasta contentissima, veramente, questo è un paese, adesso è proprio abbastanza bene pure, no? Carmela non è cosa, ma quella è gelosa, Martina è secca, secca, sembrano le carezza, sapete che vivo, se ognuno c'ha un difetto, le faccio un bel dispetto, e il resto mamma E' rotolino, rotolino, rotola, l'amore è una ropella, l'amore è una ropella, e' rotolino, rotolino, rotola, l'amore è una ropella che gira e se ne va E' rotolino, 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 gonola, l'amore è una ropella, l'amore è una ropella, e' rotolino, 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 rotolino colana, L'amore è una rotella che chieste in là Appunto stamattina, giunse una letterina Mi chiamano a leva, a me la bella prega E tu mio dolce amore, sa che son delicato Mi pare che son nato per fare la torre E roconi, roconi, rocona L'amore è una rotella, l'amore è una rotella E roconi, roconi, rocona L'amore è una rotella che chieste in là Spada vecchia una mia, non c'è con la cucina Io so che è l'amore, tu mi ha fregato il cuore L'amore è una rotella che chieste in là E adesso mi consola, mi chieste in là E roconi, roconi, rocona L'amore è una rotella, l'amore è una rotella E to' domino, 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 domano L'amore è una rotella che chieste in là Carne va non è cosa, manuela è gelosa Martina è secca, secca, sembra a noi che è la regga Sapre perché vi dico, che ognuna ha un difetto E faccio un bel rispetto e il resto è tu mamma E roconi, roconi, rocona L'amore è una rotella, l'amore è una rotella E roconi, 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 rocona L'amore è una rotella che chieste in là E roconi, roconi, rocona Amore è una rotella, l'amore è una rotella E roconi, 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 rocona Amore è una rotella che chieste in là Ritorno nel tuo grembo Nella campagna di Montemurro Trovi il volto agricolo del paese Vedi tutto intorno questo magico paesaggio di montagna C'è la Val d'Agri sottostante Ed il lago di Pertusillo Si vedono Vigiano, Moliterno, Spinoso E guardandolo da Migliarino Montemurro su quella di Rupe Che paesaggio incantevole Da sogni, cambiante con le ore dei giorni che passano Tutto ti ristora Il benvenuto, i fichi L'emore sulle siepi non più polverose E poi l'ulivo Il gran turco, le castagne Le pecore, le capre, le anitre Un insieme di vita paesana Mi fanno sentire a casa mia con quel vocio di Tommasino Come se fossi ritornato dal nulla E seguito il cammino di una volta Sono fortunato che Andrew, mio figlio È con me che mi fa compagnia Mi collega con la mia nuova vita Perché quest'incanto, forse Mi potrebbe attrarre Mi potrebbe abbracciare Mi accoglierebbe di nuovo nel suo grembo Mi potrebbe attrarre Ho c'era di capire Mi piace dressare come una uomana Mi piace dressare come un matic? Mi piace! Mi piace! What's wrong with that? Mi sono tornato? Mi hanno parlando? Mi sono tornato? ...dr E' un uomo? Ma chi non vuole fare le popesine e tutto ce l'hai le popesine e ti vuole guardare? Dedi, fai to understand us. Ma come non understando mai? Ma io non vedo mai una cosa così? Perchè? Troppo, troppo! Non c'è grillo! E va bene, se spogliono e si vestono di una maniera o dell'altra, che c'è di male? La cosa importante per provare i soldati non dèdi,i non dèdi,non dèdi, non dèdi, che ce ne devono un duro picciata E se stai sbota, questa sbota che ce ne dicò, che stai una maniera? Ma è CHANT A-MARRIia! No dèdi, non dèdi! No dèdi, non dèdi, non dèdi, non dèdi! No dèdi, non dèdi, non dèdi, non dèdi, non dèdi! Try for understand us E ci dè mai dora, che prima era senza bub, ora mi avevi bub, e ma benne! E quindi a con mare… barbara barbara far testa barbara carlo carlo via barbara c barbara barbara Vigliava cosa scava con il cabane, vigliavava la scava, vedi su trovo sorda, vai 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 papà, vai a cercare sorda, vai, vai a cercare sorda. Vigliava. Vigliava.